occhi aperti, ovviamente. Tutta. Ed è super debole. Lascia la testa giù. Siamo nel 79 per 2 centimetri. Ottimo, curriculum, veramente. Gira piano piano la testa verso sinistra e vedi che ci blocchiamo subito. Gira verso destra e qui va molto meglio, vedi la differenza, ma comunque non al 100%. Fammi vedere qui. 1, abbastanza bene, 2, quasi blocca, ok? Ora vediamo un pochino. Qui questa va molto meglio. Ti posso chiedere, guarda, vieni qui, appoggiato al muro, guarda, così, stai bene dritto così, giù le braccia e fammi vedere un attimo quanto sei alto. Sei 1,77 preciso, aspetta un attimo, bene, esatto. Vieni per piacere di nuovo qui seduto, sediti qui davanti a me. Dammi un attimo tutte e due le mani, così, tieni aperte le dita, aperte, tieni forte, esatto, chiudi, tieni forte, giù, spingi in basso, questo è molto debole, vedi, spingi in alto, questo va bene, mantieni così, spingi in alto e questo va bene, giù la testa, spingi in basso e questo è super debole, ok? Allora la prima cosa che ti vado a fare, metteremo una luce infrarossi così e andiamo a correggere subito la radice nervosa che era in difficoltà. Te lo faccio rivedere per sicurezza, spingi in basso ed è super debole, vedi? Se io vado a stimolare questa radice, spingi in basso, diventa super forte, ma vedi la differenza subito? Sì, certo. Questo un attimo lo togliamo, grazie, rimani lì. E adesso per piacere, avevamo un'altra debolezza, ti ricordi? Spingi in basso, che è super debole, okay. Dammi tutte e due le mani, mantieni, guarda, le dita qui, va bene? Giù la testa, spingi in basso e diventa fortissimo, vedi? Questo è perché stringi i denti. Ora lo stimoliamo, lascia. Fai qualche sport particolare, sì? Sostanzialmente sì, nell'ultimo periodo 3 giorni a settimana sport di forza e poi spesso basket oppure un po' di calisthenics, ok, sempre corpo libero, però tengo, diciamo, il mio corpo attivo. Certo, questo è molto importante. Vediamo, fammi rivedere. Spingi in basso, che la destra si rinforza subito, però ti faccio mettere a pancia in su cortesemente, che lo sforziamo tanto questo corpo, però a volte bisogna anche farlo riposare. Fammi vedere, guarda, mi dai per favore solo questo braccio, l'altro non toccare nulla, spingi verso di qua, ok, stringi i denti forte, e faccio la stessa cosa, stringi forte, spingi in alto, ok, qui ora siamo già a posto, devo dire, lascia, rilassati, lascia stare, lascia.
morbido, sentirà un piccolo click. Ok, vediamo se riesco a farti pure allungare oggi. Diventare un pochino più alto, morbido. Ecco fatto. Mettiti a pancia in giù per piacere. Attenzione. Prego. Le braccia le mettiamo qua, ok? Poggiate? Sì, va benissimo. Il bacino è abbastanza dritto. Qui c'è proprio un blocco, Anche qui. Ecco, tanti. Esatto. Giriamo la testa così, appoggia qui, grazie, solleva un po' il lettino. Ora lasciati morbido, sentirai un piccolo click. Morbido, stop, giù, ora in linea. E adesso qui, morbido, morbido, faccio tutto io, senti un click, bravissimo, morbido, perfetto. Fa male qui, vero? Sì. Soffre di mal di testa ogni tanto? Sì, capita ogni tanto. Mantieni, guarda, tutte e due le mani, vedi? Dammi Sì. tutte e due le mani, le mettiamo sotto le ossicine qua del bacino. Mantieni i gomiti ben rilassati, così. Solleva un po' le spalle, rilassa, bene, benissimo, così. Metterò una coppetta, ok, che aspirerà un po' la tua pelle qui e andrà a creare un rilascio, ossigenazione e decompressione.
Fai un bel respiro, butta l'aria, tutta, senti un click, eccolo là, rilassa, bel respiro, butta, tutta, eccoci, molto bene, 1, 2, dammi tutte e due le braccia, tutte e due, mantieni, guarda, le spalle forti, qui, spingi verso il tetto, ok, sono molto buone, mettiti sul fianco verso di qua, guarda, bravissimo, così, lasciati guidare, lasciati, questo lo teniamo così, mi dai 1, mi dai 2, non mi aiutare però tutto io, esatto, questo lo teniamo così, morbido, dall'altro lato per piacere, vedi, morbido, così, mantieni questa posizione, morbido, morbido, ecco fatto, pancia in su per favore, 1 e 2, mantieni questa posizione, morbido, eccolo là, sentite? Mantieni le mani in questa posizione qui, solleva la testa per piacere, morbido, lascia la testa giù, rilassa completamente il collo, sentirai un piccolo click, io tirerò un po' più forte, respiro, rilassa il collo, butta tutta l'aria, morbido, adesso tirerò un po', ecco fatto, sentite, ritorna un pochino poco più giù, poco, così va bene, rilassati, ok, morbido, eccolo là, piega tutto, eccolo là, perfetto, vorrei correggere, hai fatto male al ginocchio? Sì, circa un annetto fa, anche a polpaccio destro. Leggero infortunio però, niente di grave. Sì, rimani in questa posizione. Okay. Rilassa, perfetto. Adesso ti faccio vedere un paio di cose interessanti. Mantieni, guarda, le mani giù, dritto il ginocchio, spingi in alto, ok? Vedi che è tutto forte, lascia morbido. Se io disturbo, vedi la rotula, spingi in alto, non succede, spingi, scusami, non succede apparentemente nulla, ma io non mi fido. Ti faccio vedere, indossa questi occhiali, occhi aperti, ovviamente, sembri Superman. Esatto, un'invazione. Esatto. Lascia morbida per favore il ginocchio, se io vado a disturbare ancora la rotola esattamente come prima, spingi forte in alto, adesso si attiva invece una risposta. Questo perché? Perché stiamo disturbando, stiamo cambiando un po' la percezione
del cervello e si mostrano, ok, delle debolezze nascoste, ok? Ora da questa posizione sempre diamo una stimolazione con questo drop morbido, guarda avanti, 1 e in più andiamo a sbloccare morbido, eccolo là. E adesso mantieni gli occhiali per piacere, giù, lascia morbido per favore, lascia. Andiamo ad andare ancora alla simulazione alla rotola, spingi in alto e adesso non cede più, va bene? Piccoli trucchi del mestiere. Puoi ritornare per piacere in piedi? Sì, certo. Piano piano. Ok, mi dai tutte e due le braccia? Spingi in alto, solleva una gamba, non importa quale, spingi, ok, l'altra, spingi, ottimo. Puoi per favore ritornare qua sopra, cioè qua al muro, un po' più verso la tua sinistra, grazie, fermo così, le braccia giù, fai 77, caspiterina, hai preso 1,5 centimetri, 2 quasi, ok, sono contento, aspetta un attimo, ma veramente, siamo nel 79, per preso 2 centimetri. Ottimo, curriculum, veramente, va bene, è stato un piacere conoscerti, grazie per averci grazie a lei.